Allora, mamma mia, silenzio, signori e signori questa è la prima delle votazioni che avviene stasera, io vi invito a separarvi mentalmente il più possibile, cioè a scegliere veramente uno dei due, cominciamo con Sapore di sale, Gino Paoli, votate, 82, spegnete i pulsanti, votate per Paolo Mengoli perché l'hai fatto. Io sono molto emozionato, veramente però, c'è ragazzi, Gino Paoli è una roba che io, cioè, è come se, cioè, io spero, spero di avere il successo che ha avuto lui, che sia ancora lui comunque. Io, allora devo dire una cosa che, mentre Paolo cantava, io oggi sono passato in un bar, ho preso un cappuccino e il barista ha detto, chi vince la Rotonda sul mare? Io ho detto, non lo so perché non ci si capisce più nulla, cioè stanno succedendo le cose incredibili, cioè le emotività, ho detto, io vorrei che vincesse quello che canta perché l'hai fatto Paolo Mengoli, perché ci ha messo tanta grinta. Ma perché? E adesso, votate per Mauro Lusini, c'era un ragazzo che come me amava i Beatles e i Rolling Stones. Paolo Lusini, c'era un ragazzo che ha avuto una canzone storica, quindi, Mauro, fratellone, mio, non so, ma tu puoi essere sempre qua suonato l'ordine. Tu hai fatto questa canzone che è stata splendida, è stata portata sulle da John Byte, da Gianni Morandi, di recente da Dalla e Morandi nel loro tour. Vieni per il primo video. Vieni, vieni maestro. Allora. Allora. Dai, togliamoci subito. Stai zitto. Votate per Paolo Mengoli, perché l'hai fatto? Vedi, non avevi fiducia, sono molti di più. 129. Spegnete tutto. Spegnete tutto. Votate adesso per Roberta, Peppino Di Capri. Perché devi fare i complimenti? Aspetta. Cinco. Io... Perché l'hai fatto? Eh? Perché l'hai fatto? Perché l'hai fatto? Pensiamo che... Che ci diciamo? Non fare così a questa età. Mi fa piacere perché questa è una trasmissione che... Io vorrei un attimino peccare di presunzione. Cioè noi abbiamo un... C'è uno standard di pubblico... Paolo Mengoli con... Mi piaci da morire. Non pensavo a niente prima che arrivassi tu. Quando io pensavo solo a divertirmi a niente più. Oggi mi sono svegliato e miracolo per me. Mi piaci da morire. Mi piaci da morire. Mi piaci da morire e sta sempre con te. Mi piaci da morire. Tutte le ragazze erano bambole per me Per passare la sera non ho un solito caffè Ma tu sei diversa per guardarti farei I miei occhi li consumerei Mi piaci da morire, vesti sempre come sei E tutto il mondo sai che non ti cambierei Mi piaci da morire per il bene che mi vuoi Ma questo te lo giuro tu non lo ripiangerai Mi piaci da morire, vesti sempre come sei Mi piaci da morire per il bene che mi vuoi Ma questo te lo giuro tu non lo ripiangerai Mi piaci da morire per il bene che mi vuoi Allora, votate per Little Tony Bada Bambina Però un bel match eh Ragazzi quando c'era grinta 229 spegnete tutto Spegnete tutte le luci Votate per Paolo Bengoli Mi piaci da morire E' un bel match, è un bel match E' un bel match E' un bel match Accidizia Duece Io non sono un grande oratore E per quella Cioè non so cosa dire Alzatevi tutti e due o un altro Non so cosa dire Delicare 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 D'acqua E' un bel match E' un'estate E' un bel match E' un'estate E' un'estate